Bene amica mia, eccomi qui. Sentiamo, che cosa vuoi adesso? Beh, è semplice. Voglio che lasci tutte le tue amiche, tutti i tuoi parenti, per allearti con me, tanto alla fine gli altri boni non servono a nulla. Insisti ancora? Lo vuoi capire che non hai speranze? Perché? Lo vuoi capire che io non ho un cuore di ghiaccio come il tuo e che ci tengo alle mie amiche, non le lascerò mai per allearmi con te, mi dispiace. Posso capirti tesoro, vorrà dire che dovrò insistere molto di più allora. Ti porterò via con la forza! Cosa? Come mi porterai via con la forza? Certo, vedrai cara, vedrai. Oh, mamma mia, ma dove? Cosa? Che cosa ci faccio qui? Che posto è questo? E chi mi ha portato qui? Ma è ovvio tesoro, come fai a non arrivarci? Sono io che ti ho portato qui, perché sto aspettando la tua risposta, sto aspettando che tu mi dica di sì. No, no, tu non vuoi capire che io non accetterò mai di venire con te, la mia risposta è ancora no. Va bene, ho capito, non vuoi venire con me. Allora io la smetto, ma ti lascerò qui per sempre. Che cosa? Io pensavo fossi cambiata. Ti prego non lasciarmi qui, ti prego lasciami andare, ti prego, ti supplico non farlo. Dark, Dark. Wow, quanto tempo è che volevo fare una gitale per Free Forest, non lo so ne anch'io. Liberty, tu che cosa ne pensi? Non penso sia male, mi aspettavo di peggio, però si sta facendo buio, meglio tornare a casa. Ciao ragazze, dove eravate? Ma niente di che, abbiamo fatto un giro nella Ever Free Forest e tantissime foto, stupende. Guarda, te le faccio vedere, sono davvero belle. Wow, che belle foto, la Ever Free Forest è davvero stupenda. Ma aspetta, quella è Diamond, com'è possibile tutto questo? Devo andare subito a cercarla, mi spiace ragazze, devo lasciarvi. Più o meno il posto dovrebbe essere questo, ma non mi convince, temo di non essere sola. Ma guarda, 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 che sorpresina. Guarda, ti stavo aspettando, tu sei un'amica di Diamond, vero? Bene. Dark Fife, hai lo stesso tu, Diamond, qui dentro, lasciala andare subito o ne pagherai le conseguenze. Oh, povera illusa, mi fai tanta, tanta di quella pena che non puoi immaginare. Pensi davvero di sconfiggermi? Beh, staremo a vedere. Finirai là dentro insieme alla tua amica. Che cosa? Sei tu? Oddio, ma come ci sei finita qui? Oh no, che cos'è questo rumore? Chi c'è qui? Vieni fuori, fatti sotto, non ho paura di te. Ma, Ellie, come fai a non riconoscermi? Sono io, Diamond. Diamond, oddio, Diamond, sei tu, non posso crederci. Quanto mi sei mancata, ora io propongo di impregionare Dark al più presto. Oh no, cara, puoi scordartelo? Tu non farai proprio niente, prova solo a toccarla e vedrai che fine farai. Guarda che lei, a differenza tua, è un'amica sincera. Come? Come puoi non fidarti di me? Io sono tua amica. E poi guarda come sei ridotta. E tutto questo è grazie a lei. Come puoi affidarti di Dark ma non di me? Credi veramente che io mi sia dimenticata di tutto ciò che mi hai fatto? Di quanto mi hai fatto soffrire? E credi davvero di essere ancora mia amica? Davvero? Beh, ti sbagli di grosso. Capisco. Ellie, non volevo arrivare a quel punto ieri. Mi spiace, per favore, perdonami. Dove? Dove sei finita? Oh no, non è possibile. Anche lei adesso mi ha lasciata. Non posso crederci. Le credevo veramente, mie amiche? Come è possibile che mi abbiano lasciata? Beh, è semplice. Le mie amiche non servono a nulla. Oh, Darkfire. Sei qui? Ti devo dire una cosa, cara amica. Cosa ti succede, tesoro? Niente, niente, non ti preoccupare. Portami dalle mie amiche, adesso. Ragazzi, guardate, c'è qualcuno. Darkfire, di nuovo tu, ma cosa vuoi? Ma dai, ragazze, davvero io vi sembro Darkfire? Darkfire, non importa, comunque sia. Ho una bellissima sorpresa per voi. Ormai è così che finirà. Non abbiamo più niente da fare. Sunset? Oddio, Sunset, no! Ho promesso a tutti che non avrei mai fatto del male alle mie amiche. Mai. Come ho potuto aver infranto questa promessa. Ragazze, vi prego, perdonatemi, mi dispiace. Ehi, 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 tesoro. Fermati, guarda che non ho ancora finito con te. Forza, torna indietro. Ci penserò io a lei. Poverina, credevi veramente di potermi sconfiggere? Credevi che fosse finita qui? Assolutamente no. Farai una brutta fine. Diamond, sei la nostra unica speranza, per favore, aiuto. Darkfire, smettite di far del male alle mie amiche. Loro non ti hanno fatto niente di male. E poi, non sei più quella di una volta. Ritorna in te, ti prego. Pensi davvero che io ritorni quella di una volta? Beh, ti sbagli di grosso, cara amica mia. Ah, che stanchezza. Rises Luna, le devo dire una cosa importante. Buona notizia, principessa. Abbiamo riconosciuto la voce del pony che stiamo cercando. E le guardie stanno cercando di riportarlo qua. Bellissima notizia. Dirò alle altre guardie di mettersi in Marseille. Attaccate! Attaccate! È una lunga storia. La sua amica deve essere imprigionata nel tartaro. La principessa la sta portando lì. Nel tartaro? Oh no, no, nel tartaro no! Arrivo io. Nessuno. Nessuno ti può toccare. Nessuno ti prigionerà nel tartaro. Te lo prometto, amica mia. Per favore, Princess Luna, non portate la mia amica nel tartaro. Sì, ok, mi ha fatto del male. Ha fatto del male alle mie amiche. Ma non se lo merita il tartaro. Io non c'entro niente in questa storia. Per favore, per favore, fatelo per me. Per favore, non se lo merita il tartaro. Cara, mi dispiace tantissimo, ma io non c'entro in questa storia. Se vuoi avere più informazioni, devi andare da Star White. Accidenti, ci mancava soltanto questa. Fermi! Io davvero non me l'aspettavo da te. Non ti azzardare a toccarla. Sì, certo. Posso sapere cosa vuoi? Ti ho già detto cosa voglio. Io voglio che non porti Darkfire nel tartaro. Non se lo merita. Dopo tutto quello che ti ha fatto, mi preghi di lasciarla andare? Beh, non hai capito niente. Tu non la vrederai mai più. Questa stupida scusa ormai l'ha sentita da tutte le parti. Beh, difenderò io Darkfire. Posso sapere dove stiamo andando? Via da qui, mi sembra ovvio. Mi sembra così un sogno essere arrivati qui finalmente. Diamond, Diamond, aiuto. Credevi davvero che noi ti lasciassimo in pace? Beh, non toccherai Diamond. Ragazzi ferme, ormai è tutto passato. Ormai ho preso la mia decisione. Ritornerò come ero prima. Ora sì che mi riconosco. Ti voglio bene amica mia, mi sei mancata tantissimo. Amica mia, è per la vita sé. Amica mia, è per la vita sé. Io non capivo che strada prende. Poi però sei arrivata tu, yeah. E quel tuo mondo fantastico e novità mi ha dato nuove possibilità. Amica mia, è per la vita sé.